Ciao ragazzi e benvenuti. Dunque iniziamo il 2018 con una recensione. Oggi ho qui con me l'A30VR che mi è stato gentilmente prestato per fare questa recensione. Come al solito sarà mirata ad ottenere il sound di Brian May, quindi sperimenteremo se quest'ampli è in grado di fornire la pasta sonora che caratterizza il sound di Brian. È un ampli che a me è molto caro perché scoprirete che è stato il mio primo Vox. E faremo tutti i test per scoprire i controlli dell'amplificatore, che sound ha, e magari sperimenteremo anche qualche altro pedale con quest'ampli, quindi io vi auguro una buona visione. Bene, iniziamo con un po' di storia, capiamo come è composto questo amplificatore. Quando la Vox ha lanciato sul mercato la serie C2 e C2X, quindi l'attuale produzione degli AC30 ad esempio, ha commercializzato anche questa serie ibrida. Tutti conosciamo gli amplificatori ibridi per avere magari lo stadio pre a valvole e il finale a stato solido, a transistor. Nella tecnologia VR Valve Reactor la Vox ha utilizzato un'altra architettura. La C30VR ha una sola valvola nella circuiteria che è una 12X7, la stessa che una C30 normale, per normale intendo una C30 completamente a valvole. È la stessa valvola che una C30 normale ha nella sezione pre, ma nella C30VR non viene sfruttata come valvola preamplificatrice. La catena, diciamo, è composta così: quando entriamo nella chitarra, con la chitarra nell'amplificatore, arriviamo nello stadio pre, che è completamente a transistor nella C30VR. Fate attenzione, la C30VR non prevede modulazioni digitali come nella serie Valvetronics ad esempio, o come le pedaliere moderne, quindi è completamente a stato solido, a transistor. Entriamo con la chitarra, parte pre a transistor, dopo troviamo questa 12X7 che non viene sfruttata appunto come valvola preamplificatrice, ma come valvola di potenza per sviluppare un watt di uscita. Diciamo è come se avessimo un piccolo AC30, invece di 30 watt abbiamo un watt, grazie a questa valvola preamplificatrice usata in una maniera particolare. Questo watt, tra virgolette ibrido, valvolare quasi, viene poi amplificato per raggiungere i 30 watt da un finale molto pulito a transistor che porta la potenza da 1 watt a 30 watt. Quindi diciamo la C30VR ha questa valvola a cavallo, diciamo, tra i due stati, quindi tra pre e finale, che garantisce ovviamente una diversa timbrica al suono, caratteristica delle valvole, quindi una dinamica leggermente diversa, un suono sicuramente più caldo e molto più sensibile al tocco del chitarrista. Bene, vediamo un po' più da vicino come si presenta questo AC30VR. Dunque dal fronte lo riconosciamo esclusivamente per questo piccolo badge con la sigla VR, per il resto è il classico look da AC30. La parte superiore, ecco, non troviamo queste linee dorate che percorrono tutto il case. Abbiamo le solite 3 griglie per la ventilazione, anche se quest'ampli non scalda poi tantissimo, avendo una sola valvola. Il pannello superiore è un classico alla Vox, diciamo, quindi switch per l'accensione, controllo master. Il master è generico sia sul canale pulito che sul canale overdrive, questo amplificatore ha 2 canali separati. Il volume di uscita, riverbero, in questo caso abbiamo riverbero digitale, non a molla, come i soliti AC30, tone cut che controlla l'ammontare delle frequenze alte, più che altro taglia le frequenze alte. Nella sezione centrale abbiamo il canale overdrive. Dunque overdrive è diviso poi in OD1 e OD2. OD1 è un crunch, mentre OD2 è una saturazione un po' più spinta. Controlli di equalizzazione, quindi alti, medi e bassi, soliti per canale overdrive ovviamente. Controllo di volume e l'ammontare del gain del canale, se è selezionato. Quello abbiamo lo switch per controllare il canale OD1 o OD2 e lo switch per cambiare da canale normale a canale overdrive, quindi distorto. E dopo passiamo al normal, il classico canale a noi tanto caro, a noi fan di Brian May, che qui ha leggermente più versatile, infatti ha anche i controlli di equalizzazione alti e bassi. Solitamente sugli AC30 il canale normal è limitato al volume, senza avere un controllo di equalizzazione. In questo caso li abbiamo e dopo vi farò vedere che ci tornano anche molto utili su quest'ampli. Il volume del normal, ovviamente l'input, un solo input. Nella parte posteriore troviamo la predisposizione per il foot switch per passare da un canale all'altro
e l'output per una cassa esterna. L'amplificatore è equipaggiato con una coppia di Celestion VX12, marchia di Vox ovviamente. Bene, prima di iniziare la recensione suonata vorrei spendere due parole riguardo la mia esperienza personale con quest'ampli, con la C30VR. Come vi ho detto all'inizio del video, è stato il mio primo Vox, che acquistai molto tempo fa, quando avevo appena iniziato a suonare con le tribute band dei Queen. Pensate che avevo ancora solo la BMG e neanche il Triple Booster. Infatti la prima volta che l'ho provato era in un negozio, collegando direttamente la mia Red Special che avevo con me direttamente a lui. Rimasi piacevolmente soddisfatto del suono, considerando il prezzo di quest'ampli, e ricordo che all'epoca non c'era letteratura in merito a quest'ampli, come andava, come suonava, e specialmente nell'ambito Brian May nessuno l'aveva ancora mai provato. Io mi sforzavo di raccontare sui vari forum che frequentavo all'epoca, di spiegare come suonava, come si comportava col classico utilizzo alla Brian May. È stato il mio compagno per diversi anni, dopodiché fu sostituito appunto, come sapete bene, dalla C30 CC2X, Brian May, diciamo agli AC30 classici, completamente valvolari. Ok, bando alle ciance e passiamo al test sonoro. Vediamo la catena degli effetti. Utilizzerò come al solito la mia Danzan Red Special, che va direttamente nel Pete Cornish TB83, il Triple Booster. Il Triple Booster ovviamente lo mandiamo all'input dell'AC30VR e vediamo le tarature. Iniziamo da quella che negli anni ho sperimentato quando lo avevo e credo che sia comunque la migliore. Quella, diciamo, che rispecchia di più il suono di un AC30 classico, diciamo. Canale normal ovviamente, volume al massimo, bassi al massimo e alti a 0. Canale overdrive nulla. Il tone cut metà o poco più della metà. Riverbero a 0 e il volume quanto ci occorre, diciamo, a nostra discrezione. E qui già mi allaccio alla prima caratteristica che rende questo amplificatore un ampli molto versatile ed economico. E appunto, come vi dicevo, il volume non necessita di essere spinto al massimo. Come probabilmente sapete, su un AC30 normale, quindi a valvole, completamente a valvole, come uno della serie C2 o CC2, diciamo questi che hanno sia il controllo del normal che il controllo del master, avremo dovuto utilizzare sia normal che master al massimo per ottenere quella saturazione alla Brian May. Sulla C30VR non c'è bisogno, poiché il finale, appunto, come vi ho detto prima, è a stato solido, quindi aumentando il volume del master ne guadagneremo in saturazione, ma avremo sempre lo stesso suono, quindi quello che abbiamo è quello che è generato dal pre in termini di saturazione. Quindi primo punto a favore della C30VR in termini economici è che non necessita di un attenuatore di potenza, poiché il volume generale dell'ampio lo possiamo comandare tranquillamente dal master senza andare ad influire sulla saturazione dell'ampli. Ok, iniziamo il vero e proprio test sonoro. Dunque, alziamo il volume del master circa ad un quarto o poco più e iniziamo dai suoni puliti. Aumentiamo un po' il volume, portiamolo a metà. Portiamolo al massimo. Ok, una cosa che noto già da subito e che ricordavo comunque di quando avevo quest'ampli è l'ammontare del gain.
come ho scritto anche diverse volte su Facebook, quest'ampli ha un'ottima risposta sul canale normal, quindi satura nella maniera giusta, considerate che stiamo sul canale pulito, quindi col triple booster effettivamente satura come un normale amplificatore a valvole, però pecca leggermente di gain. Considerate che stiamo utilizzando il TB83 di Cornish, che è un triple booster molto potente, quindi avremmo avuto tonnellate di gain su ampli come il CC2X o a maggior ragione su Brian May. Il VR risulta leggermente più pulito, e il pulito nell'ambito di Brian May si traduce in suono leggermente più gommoso, meno frizzante e meno cristallino anche quando abbiamo il volume basso. È pulito ovviamente, però non ha quella punta di super alti che ci fa dire sì, è un suono cristallino. Detto ciò, come avete potuto sentire, incrementa il gain molto linearmente. Quindi diciamo, ecco, che la dinamica in termini di saturazione è corretta. Ok, passiamo a qualche altra configurazione in termini di pickup con la Red Special. Passiamo alla ponte e manico fuori manico da solo. Manico e centrale in fase. Ok, approfondiamo l'argomento fuori fase, che su quest'ampli ovviamente, data la sua tra virgolette carenza di gain, a meno gain rispetto ad altri ampli, agli AC30 classici diciamo, a valvole, ovviamente questa carenza può ripercuotersi sui suoni fuori fase, che appunto necessitano di una saturazione abbastanza corposa per essere per avere delle corde che, delle note che si mantengono nel tempo, quindi per avere sustain. C'è da dire anche che siamo ad un volume molto basso, siamo in una camera, quindi l'interazione, il feedback che c'è tra ampli e chitarra è ridotto al minimo. Ok, per curiosità comunque sentiamo i vari controlli. Vi chiederete perché hai messo i bassi al massimo e gli alti a zero. Dunque quest'ampli, un'altra caratteristica che lo scosta in termini di sound da una C30 a valvole è la mancanza di bassi corposi. Ovviamente possiamo sopperire a tale mancanza giocando con l'equalizzazione, però dobbiamo tenere in mente, ovviamente parliamo di due ampli completamente diversi, quindi una C30 a valvole da questa versione ibrida. Comunque l'equalizzazione è molto efficace e ci aiuta in questo senso. Vi faccio sentire il canale normal con alti e bassi al minimo, quindi con un'equalizzazione flat, e sentiamo che ovviamente il suono ne risulta piuttosto scarno. Vi ricordo comunque che stiamo usando il Cornish, il TB83, che di natura è un triple booster molto corposo, quindi probabilmente se provate quest'ampli con un Touring otterrete sicuramente un suono ancora più asciutto, diciamo ancora più secco. Comunque questo è il canale normal con alti e bassi al minimo.
Sentite, ci lascio un po' con la bocca asciutta in termini di frequenze basse. Se portiamo i bassi al massimo, manteniamo comunque quella pulizia del suono quando abbassiamo il volume, quindi le frequenze alte non si perdono assolutamente, però abbiamo molto più corpo nel suono. D'altro canto, se andiamo ad aumentare le frequenze alte, il suono è tagliente come un rasoio. Troppo tagliente. Bene, parliamo ora del canale Overdrive. Dunque, chi mi segue dagli albori del canale YouTube, quando ancora i video terminavano qui, ero senza testa, ricorderà che utilizzavo quest'ampli anche col canale OD1, quindi con la saturazione quella minima che somiglia a un crunch. Col senno del poi non l'avrei mai utilizzato perché raffrontato a una C30 classico, quindi a valvole, tende a discostare il suono ancora di più. Raggiungiamo ovviamente quella corposità in termini di gain adeguata, ma snaturiamo abbastanza il suono, lo rendiamo molto più high gain. Ve lo faccio sentire comunque. In questo caso utilizzavo l'equalizzazione tutta al massimo, quindi alti, medi e bassi al massimo, volume dell'overdrive al massimo e il gain penso anche a metà o poco più della metà va bene. Ok, sentiamo che già il fruscio cambia ovviamente. Sentiamo che il gain ovviamente raggiungiamo il livello solito di una C30 a valvole, ma il suono è piuttosto acido, quindi mi sento di consigliarvi di utilizzare comunque il canale normal nonostante la sua minima pecca sul gain. Ok, ritorniamo sul canale normal e sentiamo in questo caso l'efficacia del tone cut. Come avete visto all'inizio del video, il tone cut io lo utilizzo a metà o poco più. Questo sempre per il fatto che vogliamo ovviamente rendere quest'ampli quanto più simile a una C30 a valvole. Per acquistare il corpo, la dinamica e le frequenze basse caratteristiche di un ampli valvolare, ovviamente dobbiamo utilizzare qualche stratagemma in termini di equalizzazione con quest'ampli che è ibrido. Se il tone cut lo lasciamo a 0 ovviamente non agisce e il suono è piuttosto tagliente, secco e enfatizzato sulle frequenze alte. Se mettiamo il tone cut a metà o poco più, ovviamente va a smussare leggermente le frequenze alte che infastidiscono
e lo rende molto più morbido e molto più simile a una C30 valvolare. Superare la metà o un poco più della metà è eccessivo poiché scurisce troppo il suono. E non serve ovviamente per quello che ne dobbiamo fare noi, fan di Brian May. Bene, parliamo ora del riverbero, un argomento che importa poco a noi fan di Brian May, comunque sentiamo perché è una caratteristica dell'ampli. Come vi ho detto su diversi video e anche su Facebook, Brian non utilizza il riverbero degli ampli. Se sentite riverbero nei live è dovuto principalmente ad un riverbero naturale, quindi della struttura, o se è stato aggiunto ovviamente in post produzione o comunque dal mixer, ma non nella catena degli effetti, tantomeno nell'ampli di Brian. Comunque sentiamo questo riverbero che è digitale, non a molle come sui classici AC30, non questo che è il Brian May che non ha nulla, ma uno come il CC2X ad esempio. Un riverbero digitale che da una parte è buono perché almeno abbiamo peso in meno e una manutenzione minore, perché i riverberi a molla possono essere anche abbastanza delicati, specialmente se sbattiamo l'ampli o lo trasportiamo senza le adeguate precauzioni. Comunque questo è il riverbero a molla, adesso è il riverbero digitale, l'ho messo a metà. Molto efficace, devo dire. Se lo mettiamo al massimo. Ok, ora farò una prova che mi avete chiesto su Facebook. Ricordate che ovviamente tutte le cose che mi scrivete su Facebook io ne tengo conto e quando posso ovviamente l'applico sui miei video. Quindi è una prova che prevede l'utilizzo del Fryer Mayday, ovviamente in accoppiata al Triple Booster, per sentire come la C30 VR risponde a questi dispositivi. La parte di controllo l'ho lasciata come per tutto il test, quindi sul canale normal con gli alti al minimo e i bassi al massimo. Ovviamente ho diminuito il volume del normal per lasciare l'ampli più pulito possibile, quindi l'ho portato ad 1/4 circa. Tone cut rimane a metà, riverbero a 0 ovviamente. Il volume in questo caso siamo a poco meno della metà. I controlli sul Mayday sono questi che vedete a video, quindi output ad 1/4, tone leggermente più della metà, range al terzo click, drive e input al massimo, ovviamente il Cornish. Ok, sentiamo come risponde il VR in accoppiata al Fryer Mayday. Per chi non lo conoscesse, anche se dubito che non conosciate il Fryer Mayday, almeno chi segue il mio canale, chi è fan di Brian May sicuramente conosce il Fryer Mayday. Il Fryer Mayday è un dispositivo che ci permette in accoppiata a una C30, è stato studiato per quelli valvolari, comunque oggi lo proveremo appunto col VR. È un dispositivo che ci permette di far saturare l'ampli senza spingere al massimo, quindi ci permette di utilizzare una C30 sul canale normal al minimo, a volumi molto bassi, e lui pensa a tutto il resto, quindi lui si occupa della saturazione, simula la C30 sostanzialmente. Sentiamo come risponde con la C30 VR, partiamo dai volumi bassi. Sentiamo che già abbiamo un'altra dolcezza del suono, ovviamente. Aumentiamo un po' il gain. E lo portiamo al massimo.
effettivamente è la prima volta che lo provo anch'io, quindi è una novità anche per me. Devo dire che il Fryer Mayday riesce a lavorare in maniera eccellente anche con la serie VR e, come avete sicuramente sentito in questi passaggi, la questione del poco gain che ha il VR viene ovviamente sopperita da questo dispositivo, quindi sì, il Fryer Mayday va bene anche col VR. Dunque, prima di chiudere la recensione vorrei dirvi le mie impressioni personali riguardo quest'ampli. Chi mi segue su Facebook, sui gruppi di discussione, sui forum o anche sulla pagina Buy My Tribute sicuramente già saprà come la vedo rispetto a quest'ampli. Comunque vorrei farvi notare i punti a favore che ha la serie VR della C30. Innanzitutto è un ampli estremamente economico, quindi per chi ha un budget ridotto, per chi non vuole spendere troppi soldi sull'amplificatore, ovviamente è un ampli da tenere in considerazione se si è alla ricerca del sound di Brian May, ovviamente. Quindi prima su tutti la questione economica. È un ampli che si trova su per giù alla metà del prezzo di una C30 a valvole. Se lo prendiamo usato risparmiamo ancora di più, non è un ampli che può essere sottoposto a stress, cioè non si rompe facilmente, quindi anche sull'usato, una volta che l'avete provato, andate abbastanza sul sicuro. È un ampli leggero. Chi come me va in giro con la propria band e si porta uno o più AC30 sa benissimo che la C30 non è molto amico della schiena. Infatti è un ampli estremamente pesante, e la C30 VR, avendo molta meno parte elettrica, quindi come trasformatori non sono così grandi, e la parte delle valvole, gli altoparlanti sono con un magnete di dimensioni ridotte, non ha il peso estremo di una C30 valvolare. Quindi altro punto a favore è la leggerezza dell'ampli. Non necessita dell'attenuatore, quindi qui subentra ancora una volta la parte economica, quindi una spesa in meno. Come avete sentito possiamo utilizzare tranquillamente il master dell'ampli e non perdere di saturazione, quindi non necessita dell'attenuatore. Poi se vogliamo migliorarlo ovviamente possiamo fare una spesa e comprare ad esempio il Mayday, o comunque sia un simulatore buono come il Mayday, e ovviamente raggiungere un sound ancora più fedele, ancora più vicino ad una C30 valvolare. E altro punto a favore sono i costi di manutenzione. Ovviamente tutti sapete che un ampli completamente valvolare, col passare degli anni, per quanto possiamo essere accorti nella gestione dell'ampli, ovviamente le valvole hanno un'usura, e specialmente per come lo utilizziamo noi sempre al massimo, l'usura è anche più marcata del solito. La C30 VR ovviamente avendo una sola valvola che non è sottoposta a stress come in una C30 normale, non ha costi di manutenzione, quindi altro punto a favore sempre nell'ambito economico. È anche un ampli versatile, come avete visto lo stesso canale normal ha i controlli di alti e bassi, quindi può cambiare la sua sonorità in base alle nostre esigenze, forse più di una C30 classico, che sul canale normal ci permette esclusivamente di utilizzare il volume. Comunque, prima di chiudere il video vorrei parlarvi di upgrade sulla C30 VR. Quando avevo quest'ampli avevo fatto la sostituzione degli altoparlanti, un upgrade che devo dire ha cambiato notevolmente la qualità del suono di quest'ampli, perché ho cambiato gli altoparlanti. Dunque, come avete visto all'inizio del video, questo C30 è equipaggiato con una coppia di VX12 della Celestion, che sono altoparlanti da un ottimo sound, un'ottima risposta, ma ovviamente economici. L'ampli è mirato all'economia, quindi anche gli altoparlanti sono di qualità economica. Dunque non ci importa molto che gli altoparlanti siano economici a volumi casalinghi, perché l'ampli non è sottoposto, gli altoparlanti non sono sottoposti a stress. Il problema sorge quando siamo in una situazione live o studio, quindi con volumi piuttosto alti. Io ricordo che quando suonavo con la mia tribute band e avevo ancora la C30 VR, quando superavo metà del volume o arrivavo a tre quarti o anche al massimo, gli altoparlanti ne risentivano e si sentiva che soffrivano a quei volumi. Quindi fare un upgrade montando degli altoparlanti di qualità buona ovviamente rende molto giovamento a quest'ampli. La scelta degli altoparlanti è personale, quindi la lascio a voi. Potete mettere un qualsiasi tipo di altoparlante, purché sia buono, perché no, anche un Blue Alnico, però è un upgrade che veramente posso dirvi fa la differenza. Altro upgrade, ma più che altro un consiglio per l'utilizzo: se riscontrate come me questa mancanza di gain, ma è una cosa assolutamente soggettiva, io magari ci faccio caso perché utilizzando amplificatori molto aggressivi come il Brian May
sono abituato ormai ad un certo livello di gain, e quindi tornare a un ampli leggermente più, tra virgolette, pulito come il VR mi lascia un po' questa mancanza. Quindi dicevo, magari abbinando il treble booster e successivamente mettere un clean boost, quindi un pedale che boosta a tutte le frequenze, quindi aumenta i gain ma a prescindere dalla curva di frequenza, quindi tutto il segnale, magari può giovare nel raggiungimento di un gain più elevato. Dunque anche questa recensione è giunta al termine, spero sia stata di vostro gradimento. Lasciate un commento se avete un dubbio, una domanda da farmi, se avete la C30 VR e volete dire la vostra. Sarò lieto di potervi rispondere. Contattatemi anche su Facebook, sulla pagina ufficiale Brian May Tribute. Come al solito vi ringrazio, lasciate un like sul video e ricordatevi di iscrivervi al canale per ricevere gli aggiornamenti dei prossimi video. Come al solito vi ringrazio e vi do appuntamento al prossimo video.